1, vai, sinistra 5 sconnessa, 30, destra 3, no, lascia, 3, no, lascia, 30, specchio, destra 2, no, 2, no, 30, occhio eh, 30, sporca, sinistra 3, 50 sconnessa, anche questa è sporca, destra 4, sporca, 100 sconnessi, allo specchio, destra 1, subibio, 1, subibio, e poi attento ai sassi eh, dopo, non stringere troppo, 30, sinistra 3, no, sconnessa, in sconnessa, destra 4, no, sconnessa qua eh, 4, no, in sinistra 5, in destra 5, in sinistra 5, in attenzione, destra 5, per sinistra 5, 30, destra 4, lunga, lunga, no, sconnessa, vai, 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 per sinistra 3, taglia, 3, taglia, per, destra 3, più taglia, sconnessa e scende, 100 sconnessi, alle gomme, sinistra 5, per, stai a sinistra, occhio eh, destra, sinistra 1, subibio, e qua inizia la discesa, 100, sta in centro, attenzione alla fettuccia, sinistra 4, no, occhio eh, 4, no, 50, attenzione, sinistra 3, sinistra 3, per, occhio eh, 3, per, destra 2, gira, chiude, gira e chiude, 50 sconnessi, dosso, in destra 3, no, 3, no, 100 a vista e portati a destra, scende, fettuccia, sinistra 3, sporca, forse taglia eh, vai dentro, in destra 5, sinistra 3, no, sale, 3, no, sale, indosso e subito, destra 4, lunga, 4, lunga, occhio eh, 50, sinistra 3, no, 3, no, in destra 5, 100, sinistra 5, sudosso, 150, vai, 5 sudosso, 150, gomme, destra 4, alla siepe, chiude, tra no, poi chiude, tra no, per, attenzione, sinistra 1, subibio, allargati bene, 1, subibio, in destra 4, bravo, 200 sconnesse, sinistra 5, no, sconnessa, 50, poi attenzione, sinistra 2, lascia, 2, lascia, occhio eh, in sinistra 2, lascia, sporco, ancora sporco eh, 30, sinistra 2, tieni sporco, in sporco eh, in destra 2, no, lascia, 2, no, lascia, per destra 2, no, sale, in sinistra 5, sconnesso, in destra 5, taglia, per sinistra 5, sudosso, sporco, in destra 5, taglia, per sinistra 2, no, 2, no, attenzione, occhio, per sinistra 5, 30, vista, destra 3, meno, sporco, con frana alla fine, in sinistra 2, no, sporco, 2, no, sporco, 30, sinistra 2, no, sale, sporco, occhio qua, è molto sporco, vai dentro, tagliala dentro, in destra 4, lunga, lunga, al prato, chiude un po', no, dolce, eh, poi 100, chiude un po', no, 100, sinistra 4, sporca, 4, sporca, e tienila eh, in destra 4, lunga, alla pianta, chiude un po', alla pianta, chiude un po', e poi 50, vai, destra 4, taglia, in sinistra 4, in destra 5, sconnessa, in sinistra 5, 100, sacrifica, destra 4, no, in ritarda, sinistra 2, no, sacrificala bene, e poi ritarda, 2, no, 2, no, 70, stai a destra, sinistra 3, 3, questa, scala, frena, scala, in destra 5, 70, sono buoni, destra 3, no, 3, no, frena, scala, e dentro, in sinistra 5, in destra 5, sconnessa, in sinistra 5, sconnessa, fine, lasciala, per Pettuccia, sinistra 4, 4, eh, 50, destra 4, lunga, al cespuglio, chiude 2, no, chiude 2, no, 50, sconnessa, vai dentro, 50, sconnessa, sinistra 5, lascia il pino, chiude 3, no, lascia, chiude 3, no, e poi lasciala, in sinistra 3, più no, 2 mani sul volante, 3, più no, per destra 3, tieni sporca, in sinistra 3, lasciala, poi, per sinistra 3, ancora, 30, destra 2, gira, no, gira, e non tagliare, e poi 70, portati a destra, sinistra 2, no, e tienila, poi, eh, 2, no, e tienila, in destra 2, no, tieni, tienila anche questa, e non tagliare, in sinistra 2, apre, in 2, apre, in destra 5, 30, attenzione, sinistra 2, chiude su fine, chiude, eh, chiude, ok.